La puttana Eva vendeva amore nel seminterrato di via Palestro al numero 8. Aveva la voce roca dal fumo, diceva lei. Non sapeva di avere un cancro alle corde vocali. Eva era bionda con i capelli tinti e metteva i soldi da parte per operarsi alla gola, per sistemare la voce, diceva lei. Eva era sfruttata da una vecchia puttana avida, coi seni penzolanti sul ventre gonfio, che introduceva i clienti prendendo i soldi in anticipo. Non sapeva di avere un cancro alle corde vocali. Aveva gli occhi liquefatti, sbiaditi dalla professione. Eva e i capezzoli duri come la sua voce, arrochita, dal fumo e dall'alcol, e da quel cancro alle corde vocali che non sapeva di avere. Eva faceva progetti.